Eccoci qua, buon pomeriggio a tutti, bentornati a chi già ci segue, benvenuti a chi è la prima volta che si collega con noi. Questo è Join Place On Air, il magazine video di Join Place. Con questo magazine noi vogliamo farvi immergere nelle nostre storie da vivere insieme. Le storie da vivere insieme sono dei prodotti di turismo esperienziale creati secondo il modello Story Living Experience di Artes. Artes quindi è la nostra mamma che si occupa di formazione, consulenza e progettazione. Invito sempre tutti a guardare i nostri siti joinplace.com, progettoartes.it per scoprire un po' di più di questo che noi chiamiamo insomma il nostro mondo, il mondo Artes. Come vi dicevo, Join Place è il marchio dei prodotti Story Living Experience, ma è anche un club di prodotto. Un club di prodotto che cosa è? È un'aggregazione di soggetti omogenei che si trovano insieme secondo una stessa filosofia, che è quella del turismo, di promuovere il loro territorio, e si ritrovano con un format comune. Il format in questione naturalmente per noi è il format Story Living Experience. Vi vogliamo quindi con ogni puntata che stiamo facendo, sappiamo che siete tornati alle vostre occupazioni quotidiane, ma sappiamo anche che ascoltate le registrazioni, quindi vi ringraziamo tantissimo. Vi invito a scrivere nei commenti per chi fosse live insieme a noi in questo momento, scriveteci i vostri commenti, le vostre impressioni, da dove ci chiamate, insomma interagiamo insieme. Oggi con Join Place On Air numero 4 vi portiamo a Verona alla scoperta di una villa romana e i suoi mosaici, e questo direi che è un argomento abbastanza di moda, perché su tutti i social avete visto quanto è importante il mosaico proprio in questo periodo per le scoperte che sono state fatte nell'area di Verona, ma questo ce lo racconterà più tardi la nostra guida turistica e operatore per il turismo esperienziale Francesca Amaro. Eccola! Eccomi, mi Ciao sentite? Franci, buongiorno. Io ti sento benissimo. Aspetta che guardiamo un secondo la chat di Facebook per capire se ci sentono bene anche i nostri amici collegati tramite Facebook. Vedo che ci salutano, buongiorno a tutti, quindi direi che ci sentono tutti. Eccoci qua. Benissimo. Perfetto. Buongiorno allora a tutti. Ciao Franci, io ti lascio la Ciao. parola e tu così ci racconti tutto di te. Prego. Va bene, perfetto, grazie. Allora, io intanto volevo così raccontare due cose di me, nel senso che io sono archeologa di formazione, perché appunto ho studiato archeologia a Venezia e sono una appassionata di arte un po' di tutte le epoche, però sì, tendo a prediligere proprio l'arte antica. Sono la classica persona che quando va ai musei si sa quando entra e non si sa quando esce, e ancora peggio nei siti archeologici, quindi proprio una passione che tra l'altro ho scoperto ancora più forte proprio in questo periodo dove siamo stati tanto chiusi in casa, e devo dire che l'arte mi ha salvato veramente le giornate, e ancora sono più convinta di quello che lo ero già prima, però ancora di più, di quanto l'arte e la bellezza possono veramente salvare il mondo e salvare noi stessi in primis, anche in periodi così difficili. Sono guida turistica dal 2009 perché appunto ho cercato di fare di questa mia passione, che si faceva sempre più forte negli anni, anche un lavoro nell'area di Verona principalmente, ma poi anche nei dintorni, mi sposto anche un po' appunto nelle città vicine. Ecco, poi ho avuto l'occasione di partecipare a questo corso di Artes che mi ha permesso poi di diventare anche operatore di turismo esperienziale,
e ho colto al volo questa opportunità perché ho pensato, beh, dopo un po' di anni di esperienza, sicuramente fare qualcosa che mi possa anche un po' arricchire e allargare, differenziare un po' quelle che sono le proposte per i miei clienti, che offro ai miei clienti, sicuramente è una buona cosa. E sono stata contenta del corso, quindi poi ho aderito naturalmente al club di prodotto Join Place che Stefania vi ha così illustrato, è stato un po' un passaggio naturale, spontaneo e chiaramente sono appunto adesso ho anche la qualifica, oltre a guida turistica, anche di OTE, ossia di operatore di turismo esperienziale. E ho voluto anche aderire a Join Place perché sono molto convinta dell'importanza di fare rete tra operatori del turismo e questo è sicuramente, essendo un'aggregazione di proposte, ci si può anche un po' promuovere uno con l'altro, quindi c'è molta collaborazione ed è proprio penso un meccanismo basato proprio sulla rete e quindi vedremo insomma che frutti darà. Ecco, per quanto riguarda il progetto appunto che io ho scelto, sono partita dalla mia passione e quindi l'archeologia, quindi l'arte antica, Verona, quindi far conoscere le bellezze del mio territorio e mi sono concentrata proprio sul mosaico e come diceva Stefania, cade proprio a fagiolo questa mia scelta perché appunto ultimamente è rimbalzata un po' su tutti i social, i giornali, eccetera, questa notizia appunto di questi mosaici bellissimi che sono venuti alla luce nell'area di Negrar, che è in provincia di Verona. Mosaici che sono stati per centinaia di anni, per secoli, sotto dei vigneti di Amarone. Ecco, quindi anche questo connubio del nostro vino più famoso, rinomato nel mondo, buonissimo, con i mosaici, con l'arte, l'antichità, la storia, l'archeologia, secondo me è bellissimo. Erano mosaici già noti di una villa romana, anche quella, però diciamo non erano stati scavati a fondo e in questo momento hanno potuto farlo nell'ultimo anno, quindi ecco abbiamo avuto appunto, proprio degli assaggi. Speriamo che, come è intenzione della soprintendenza, questo sito diventi presto visitabile, ma in attesa di poterlo vedere, concentriamoci su un'altra villa romana, che appunto è quella in cui si svolge invece la mia attività e la mia proposta, e vi racconto un pochino la storia. Allora io ho scelto anche questa villa come location perché è una diciamo, delle bellezze di Verona un po' più sconosciute. È in una zona, poi ve ne parlerà bene Anna Rosa, che verrà dopo di me, che è una delle ragazze, delle archeologhe che fanno parte dell'associazione Archeonaute che ha in gestione la villa. Oltre alla cura e manutenzione della villa, una delle loro mission è proprio quella di valorizzarla, di farla conoscere al pubblico perché è veramente poco conosciuta anche dagli stessi veronesi, si trova vicino al centro storico ma in mezzo a condomini, in un quartiere totalmente residenziale, quindi in un luogo dove nessuno si aspetterebbe di trovare un tesoro del genere. E quindi insomma ho voluto anche con questo mio progetto aiutare Archeonaute, questa associazione con cui io collaboro e a cui sono legata anche in questo loro obiettivo, in questa loro appunto missione. Allora, la storia parte, come vedete nella fotografia, in un bar, un bel caffè che si trova lungo l'Adige, lungo il fiume, in una zona molto bella, perché tra l'altro la posizione della villa mi ha dato anche la possibilità di partire con il percorso da una delle zone più belle di Verona, che è quella appunto del Ponte Pietra, del Colle di San Pietro, con il Teatro Romano, quindi una zona che alcuni turisti, molti probabilmente non arrivano a vedere, pur essendo in centro, perché ci si ferma magari nelle classiche aree, il triangolo delle Bermuda, che sarebbe l'Arena, Casa di Giulietta, Piazza Erbe, e magari non si va oltre, ma è un peccato perché è la zona più bella, quindi è anche un modo per puntare su una zona che non è tra le più conosciute.
Qui avviene l'incontro con, appunto, con i turisti e io spiego un po' quello che si andrà a fare e consegno un badge che sarà il loro, diciamo, lasciapassare per entrare, per accedere alla villa. E quindi in quel momento, con la consegna di questo badge, i miei turisti diventano simbolicamente, diciamo, dei creativi, perché la missione che loro dovranno compiere è quella di aiutare Archeonaute, cioè questa associazione che ha in gestione la villa, a creare dei gadget, degli oggetti promozionali che poi Archeonaute potrà vendere per valorizzare e promuovere la villa. Quindi è una call, sostanzialmente nella storia questi turisti rispondono a una call di Archeonaute e io sono l'archeologa esperta che li porta in giro per Verona all'inizio, per questa zona che vi ho detto, scoprendo tutto quello che è l'origine di Verona, la parte appunto romana della storia. E quindi da lì in poi già si calano un po' dentro questa atmosfera appunto della città antica, della città romana, e qui si vede appunto che stiamo attraversando il Ponte Pietra e sto indicando proprio il Colle di San Pietro, che è la zona spettacolare, scenografica di Verona, quindi è proprio veramente la culla della città ed è quindi un modo perfetto per immergersi, no, nella storia e quindi già iniziare a pensare come degli antichi romani in qualche modo. Della foto successiva possiamo proprio vedere, ecco, questa zona che vi dicevo meravigliosa col Ponte Pietra, il colle, e alla base del colle c'è il Teatro Romano che eventualmente in una versione un po' più lunga della storia si può anche inserire come visita, Teatro Romano, Museo Archeologico, altrimenti nella versione base, ecco qui appunto io sempre intenta la spiegazione appunto di questo meraviglioso colle, nella versione base si attraversa il ponte, si illustra quello che si vede e poi si prosegue camminando appunto verso la villa. Andiamo avanti, ecco qui arriviamo alla villa e c'è Anna Rosa, appunto una delle archeologhe dell'associazione, che ci accoglie chiaramente e inizia un pochino a presentare il sito. Vedete che all'esterno c'è un giardino, quindi anche un luogo dove si può svolgere anche parte dell'attività all'aperto in caso di buon tempo, insomma di bel tempo e di temperatura mite, e poi la parte dell'interno dove c'è tutto quello che resta della villa. Qui stiamo consegnando i dépliant, la brochure appunto della villa, ai nostri turisti, che però non sono già più turisti perché abbiamo detto che sono diventati dei creativi che però vanno a conoscere un sito che non conoscono, chiaramente non sono esperti dell'epoca. Questa è Federica invece, che è la mosaicista, è una mosaicista di professione, poi ci sarà anche lei dopo a parlarvi di lei e del suo lavoro, che accoglie a sua volta i nostri turisti, perché sarà lei a guidare, dopo la visita della villa, i nostri creativi nell'esecuzione di questo piccolo gadget che viene fatto proprio con la tecnica del mosaico e quindi si avrà l'occasione di sperimentare e imparare anche una tecnica antica ma usata ancora oggi perché non è certo passata di moda. Qui abbiamo Anna Rosa in un momento in cui appunto sta illustrando la villa, la vedete sullo sfondo, questo quello che resta. È una villa che si caratterizza proprio, era una villa suburbana, quindi già in collina, e appunto doveva avere anche all'epoca un bel giardino all'esterno, ma si caratterizza per dei bellissimi mosaici, appunto, ma anche bellissimi affreschi. Proseguiamo. Ecco qui, sempre un momento della visita, qui si vede questo grande salone dove probabilmente avvenivano dei sontuosi banchetti, ma poi Anna Rosa vi spiegherà bene nel dettaglio, e altre stanze poi sullo sfondo. Ancora dei momenti, vedete come sono tutti concentrati i nostri turisti creativi nell'ascolto appunto, nell'imparare apprendere informazioni. E qui abbiamo il tavolo pronto
preparato da Federica con tutti gli strumenti del mestiere, le tessere, le pinzette, perché si tratta di piccoli mosaici, tessere molto piccole, ci vuole una grande pazienza, ma è anche l'occasione per imparare la pazienza, per sperimentare quanto si è pazienti. Il mosaico è piccolo in ogni caso, quindi non richiede un tempo molto lungo. Qui ancora Federica che sta mostrando una copia di un mosaico antico romano, che ne sta spiegando proprio come è nato, insomma, la tecnica del mosaico, o meglio, non sono stati i romani a inventarla, però loro l'hanno usata sicuramente moltissimo. Proseguiamo, ecco qui, essendo una coppia si può anche toccare, cosa che non si può fare con i mosaici originali, quindi c'è anche questo piccolo momento in cui si può proprio toccare con mano il mosaico. E qui vedete sulla base di un disegno già predisposto con una piccola foglia di edera che si ispira alle decorazioni della villa, oppure anche con un disegno libero, questo per chi vuole essere un po' agevolato, ma si può dare libero sfogo alla propria creatività. Qui vedete che si sta proprio tagliando con questo attrezzo, questo arnese, le tessere. È un'operazione delicata, ma poi sarà Federica a assisterci in questo. E qui il posizionamento di queste piccole tesserine con la pinzetta, appunto. È interessante perché non sembra, ma anche da un piccolo mosaico Federica riesce a capire parte, tratti della personalità delle persone, perché anche l'uso dei colori piuttosto che la scelta del motivo decorativo, geometrico oppure più naturalistico dà informazioni. È quasi una specie di seduta così, di psicologia in qualche modo, no? Cioè della propria personalità. Eccoli qui i nostri lavori. E in questo momento c'è Anna Rosa che a chiudere un po' tutta l'esperienza li sta osservando e valutando perché poi lei con le altre archeologhe di Archeonaute nella storia, ma magari anche nella realtà, perché no, dovranno decidere quale o quali scegliere per i loro gadget. E qui c'è la consegna dell'attestato perché chiaramente c'è un momento finale in cui appunto si festeggia, si consegna l'attestato a questi creativi che hanno partecipato alla call e chiaramente siamo sempre in Veneto, quindi non si può non finire, non terminare con un bel brindisi. Eccolo qui l'abbiamo fatto proprio all'esterno nel giardino perché era una bella giornata. Eventualmente c'è anche un'osteria vicino alla villa che ci permette di avere un appoggio. E tra l'altro ho da poco scoperto un nuovo per me, no? Che si chiama Enanzio ed è fatto proprio con un vitigno originale di epoca romana che è sopravvissuto dall'epoca appunto dei Romani fino ad oggi e poi Stefania vi dirà alla fine, cioè, ci sarà una data che abbiamo pensato per fare così un test, una prima prova di questo percorso, di questa esperienza. Come special guest probabilmente ci sarà questo vino che viene dalla Val d'Adige, dalla terra dei forti, è un vino rosso molto intenso, colore scuro, rubino, di gusto molto particolare, ma è bello pensare di poter bere un vino fatto da un vitigno dell'epoca romana in una villa romana, dopo aver fatto un mosaico a pochi metri da mosaici romani. Cioè, questo rende secondo me unica l'esperienza e probabilmente un'esperienza che può essere fatta solo lì, in quel posto, perché in un altro posto avrebbe altro significato e altro sapore. Assolutamente, assolutamente. Vi racconterò una... Ok, scusate, ho sentito dei rumori. Vi racconterò una cosa, spero che Francesca non se ne abbia a male perché questa non l'abbiamo provata, ma le persone che avete visto nella foto, era il giorno del test di questo prodotto, sono i genitori di Francesca. Ora di fatto ce ne Esatto. sono molte altre dove si vede l'entusiasmo di queste persone, a tal punto che un giorno Francesca mi ha detto guarda che queste foto diventeranno le nostre nuove foto di famiglia. Esatto, E cioè quindi, genitori e vicina di casa. Bellissimo. beh, no, È questo stato fa molto proprio bello. capire, sì, fa proprio capire l'entusiasmo, no? Che si prova perché piano piano ci si cala nella parte, quindi i turisti
non più, ma creativi che naturalmente portano a compimento la loro missione, no? Facendo questi piccoli gadget che qui non si vedeva, forse magari l'avete capito, ma sono delle calamite per il frigo. Scusa, è vero, le renderemo calamite, poi certo applicando E il poi magneto. naturalmente i nostri ospiti se le portano a casa per ricordo, quindi un ricordo tangibile che rimane sempre di questa esperienza. Della tua storia, Francia, abbiamo anche un bellissimo video che io pregherei la regia di mandare in onda. Al nostro ritorno vi presenterò le archeonaute e Federica, la mosaicista. Bene. Eccoci qui tornati, avete visto questo bellissimo video della storia di Francesca. Sono ora in questo momento contentissima di potervi presentare Anna Rosa Tricomi dell'associazione appunto Archeonaute. Eccomi qua. Eccoti qua, mi ero così concentrata credo di sì, io ti sento molto bene. Perfetto. Credo non ci siano problemi. Mi ero così concentrata sull'accento giusto sul tuo cognome, Giusto. che è importante, Tricomi, sulla I. Perfetto. Anna Rosa, innanzitutto grazie per essere qui e grazie anche per partecipare con entusiasmo insieme a Francesca e Federica a questa avventura. E ora io ti lascio la parola, che così tu insomma ci racconti di te e anche ci racconti di questo posto bellissimo. Con piacere, grazie mille. Grazie davvero. Allora, salve a tutti, io comincerei, come diceva Stefania, dal presentarmi. Sono Anna Rosa, sono un'archeologa, mi occupo soprattutto di archeologia romana e faccio parte dell'associazione Archeonaute, che è stata nominata più volte. È un'associazione nata una decina di anni fa a Verona, con l'obiettivo proprio di promuovere e divulgare la cultura archeologica a più ampio spettro possibile. Si può dire che l'associazione sia nata da una scommessa quasi, no? Di quelle che eravamo allora 4 giovani archeologhe, amiche, colleghe, che volevamo portare proprio l'archeologia al di fuori degli stereotipi con i quali a volte è nota, ad esempio quello di missione avventurosa alla Indiana Jones da un lato, oppure quello di rigidi confini della ricerca archeologica, della burocrazia, della sovrintendenza. Niente di tutto ciò. Volevamo far conoscere l'archeologia ai più e nel modo più piacevole possibile. Ecco, la scommessa, devo dire che poi in realtà ha avuto anche fortuna, perché adesso a 10 anni di distanza Archeonaute conta una quindicina di soci archeologi impegnati in diversi ambiti. Gestiamo 2 aree archeologiche a Verona, in città,
delle quali una si trova proprio nel cuore del centro cittadino, conserva i resti di quello che era il tempio più importante della città romana, il criptoportico capitolino, così detto, questo nome un po' difficile, ed è un'area molto frequentata grazie anche proprio alla sua posizione centrale. L'altra area archeologica di cui ci occupiamo invece è proprio questa villa romana, la villa di Valdonega, che nonostante sia molto importante, come avete già intuito, è poco nota perché è un po' defilata rispetto agli itinerari turistici, alle vie del centro di passaggio, proprio anche gli stessi veronesi è poco nota. Poi in realtà l'associazione si occupa anche di altro, ad esempio di didattica nelle scuole, oppure di turismo archeologico con l'organizzazione di visite guidate in città, per le quali collaboriamo già da tempo anche con Francesca, con cui c'è ormai un consolidato rapporto di lavoro e di amicizia, posso dire, e organizziamo viaggi archeologici di più giorni. Comunque, quando Francesca ci ha proposto di partecipare al suo progetto, ne siamo stati entusiasti, proprio perché questo progetto sposa uno dei nostri obiettivi principali, ossia quello di promuovere e valorizzare la Villa Romana, che appunto è ancora poco nota. Noi la gestiamo da circa 1 anno e mezzo. Quindi l'idea di coinvolgere dei creativi per la realizzazione di gadget e oggetti promozionali non è neanche lontana, diciamo, dalle nostre finalità. D'altro canto poi la possibilità di ampliare più possibile il bacino di pubblico è sempre per noi motivo di grande interesse. Adesso manderemo un video con l'aiuto della regia, che ringrazio, manderemo un video che mostra molto bene i resti archeologici visibili in quest'area e anche parte della sua ricostruzione virtuale. È un video che è stato commissionato dalla soprintendenza ad una ditta specializzata, che è la ditta Janus, e le cui immagini, come vedrete, parlano proprio da sole, perché quest'area archeologica conserva i resti di quella che era una residenza privata di lusso di 2000 anni fa, che non ci rimane per intero, ci rimangono solamente 3 ambienti, ma questi sono proprio gli ambienti più importanti, decorati appunto da pregiati mosaici che vediamo proprio in questo momento e raffinati affreschi alle pareti. Erano stanze di rappresentanza di quello che era l'antico proprietario. Noi dobbiamo pensare fosse di certo un esponente dell'élite del tempo, no? Che in queste sale, cioè questa sala è anche colonnata all'interno, quindi aveva le colonne, un soffitto a volta, molto fastosa. In queste sale questo proprietario doveva ospitare suoi pari con cui intratteneva probabilmente rapporti politici, commerciali, economici, organizzando banchetti, cene, feste, probabilmente consumando quel vino antico che Francesca ci nominava prima. Ecco, tutto questo durante la visita guidata a noi piace raccontarlo, perché ovviamente oltre a fornire i dettagli storico-archeologici ci piace raccontare qualcosa della vita di questi posti, di questi luoghi nel momento in cui erano in uso e cercare di trasmettere un pochino l'atmosfera che qui si doveva respirare appunto durante queste cene, durante questo utilizzo della villa. Tra l'altro questo sito archeologico ha anche una vicenda un po' particolare perché è stato rinvenuto in maniera del tutto casuale nel corso degli anni 50 del secolo scorso, in seguito a lavori edili proprio per la costruzione dei palazzi del quartiere. Infatti scavando in un lotto residenziale proprio per gettare le fondamenta di un condominio sono emersi questi resti meravigliosi al che i lavori edili si sono dovuti fermare e sono intervenuti gli archeologi e poi la soprintendenza ne ha fatto proprio un'area visitabile. Quindi è un sito archeologico che sorge, come diceva Francesca, nel mezzo di un quartiere residenziale dove nessuno si aspetterebbe di trovarlo, ecco. Poi mi viene da dire quest'area, un po' tutti i siti archeologici, ma quest'area in particolare trasmette una certa energia e diventa molto suggestiva, perché se noi pensiamo
che dove ci troviamo, camminiamo, parliamo all'interno di questo sito, 2000 anni fa vissero e parlarono persone come noi, insomma, ecco che la visita diventa proprio qualcosa di immersivo e veramente emozionante per il visitatore. Quindi il nostro approccio cerca di essere per lo più coinvolgente, appunto, ci piace pensare che possa arrivare ai visitatori un po' dell'energia che avvertiamo noi, e la nostra più grande soddisfazione poi è proprio vedere le persone che escono contente dalla visita guidata, perché poi mosaici, affreschi possono piacere, non piacere, ma un visitatore esce dall'esperienza della visita diverso da come è entrato, esce con una storia in tasca da raccontare, con un'emozione da condividere, e poi al di là dei dati, diciamo, storico-archeologici, questo forse è quello che si ricorda di più, no? È proprio l'evento memorabile che si condivide, si racconta ad altri e fa sì che altri visitatori poi vengano a trovarci. In particolare questo progetto che stiamo lanciando oggi diventa ancora più emozionante a mio avviso, perché avere la possibilità di realizzare un mosaico guidati dalle sapienti mani di una mosaicista, stando praticamente seduti sopra un vero mosaico antichissimo, no? Che altri mosaicisti 2000 anni fa realizzarono facendo le stesse azioni, beh, insomma, è un'esperienza veramente entusiasmante che difficilmente si dimentica, ecco. Quindi io sono assolutamente entusiasta rispetto a questo progetto. Grazie, grazie, è vero Anna Rosa, è proprio l'emozione, no, che crea il ricordo, e questa è sicuramente un'atmosfera emozionante, poi guidato da persone che hanno una grande passione. Quando c'è una grande passione alla base, l'entusiasmo e l'emozione proprio traspaiono e si sentono. Si è sentito da Francesca, si è sentito da te, e ora vi presento Federica. Quindi Anna Rosa, io ti ringrazio. Poi volevo anche ringraziare le persone che sono collegate in questo momento, perché sono arrivati una sfilza di complimenti a Francesca, all'associazione Archeonaute. Io volevo salutare un po' di persone che vedo collegate, la nostra amica Elena Sisti, che anche lei ha una grande storia di mosaici, eccola qui Elena. Poi avevo visto Monica Gambarotto, Barbara Zapparoli, Rita Massa, insomma tutti gli amici di Artes e di Joy in Place che ci seguono e che insomma che ci fanno i complimenti, e quello fa sempre piacere. Anna Rosa, io ti ringrazio, grazie mille per essere stata qui con noi. In bocca al lupo per tutte le vostre iniziative, e ci vediamo presto con la storia di Francesca, certo. Il tuo mosaico romano a Verona. Grazie mille, ciao. Ciao. E ora vi presento donne, ragazzi, tutte donne. Vi presento Federica Casanova, la nostra mosaicista. Eccola, la nostra Federica che ci accoglie nel suo laboratorio, quindi assolutamente esclusivo. Grazie mille, una location incredibile. Io ho avuto il piacere di conoscere Federica l'anno scorso a una fiera a Venezia, e vi devo dire veramente, ho seguito un piccolo laboratorio che lei ha fatto, e una grandissima, immensa passione che è capace di far trapelare. È una bomba, Francesca, grazie. La nostra amica Anna Rosa, ma Federica proprio delle bombe. E quindi io ti lascio presentarti al nostro pubblico. Grazie Stefania. Ciao a tutti, sono Federica Casanova e sono mosaicista, lavoro nel campo del mosaico da 23 anni e da 18 propongo corsi di mosaico per adulti, bambini e persone diversamente abili. Mi sono formata alla scuola di mosaico di Spilimbergo, che è un'eccellenza mondiale per quanto riguarda l'insegnamento del mosaico,
E la mia scelta di diventare mosaicista è stata proprio una scelta di passione, di amore, un grande amore. Ho lasciato un posto fisso che avevo in banca e mi sono lanciata in questa avventura. È un amore, quello con il mosaico, che continua tuttora, ed è proprio questa passione, questo amore per il mosaico che mi ha spinto 18 anni fa a voler condividere con altri questa tecnica antica ma estremamente moderna anche. Quindi quando mi è stata fatta la proposta da parte di Francesca di partecipare a questo turismo esperienziale, ho accettato subito, anche perché da mosaicista, come dicevano prima sia Francesca che Anna Rosa, poter fare un mosaico in una villa romana è bellissimo, è qualcosa di inimmaginabile veramente, perché ripetere gli stessi gesti che venivano fatti allora e poterli condividere e poterli insegnare è veramente una grande gioia. Quindi cosa andranno a fare i nostri creativi durante questo laboratorio? Innanzitutto il mosaico è un modo proprio per tirare fuori la propria creatività, potersi esprimere, poter dire un qualcosa di sé. Verranno fatti dei piccoli gadget, sia a soggetto geometrico come questo. Questi sono solo degli esempi, oppure un soggetto floreale che riprende appunto i soggetti della villa. Useranno delle tessere molto piccole, dai 5 mm a 1 centimetro, e quindi un lavoro che richiede molta pazienza, molta precisione, ma che vi assicuro coinvolgerà le persone veramente in toto, perché questa immersione in questa atmosfera romana non può lasciare indifferenti. Quindi appunto sarete seguiti le persone saranno seguite da me per le parti tecniche, però ci tengo a sottolinearlo, avranno da dare molto, quindi saranno molto liberi di poter scegliere i colori e gli accostamenti, sempre appunto sotto la mia supervisione. Cosa dire? Questo è il mio laboratorio, come vedete è un mondo di colori, stanno facendo vedere dalla regia alcune delle mie creazioni. Io lavoro sia come mosaicista, ma anche nel corso degli anni ho lavorato per un artista orafo e quindi ho unito le due tecniche, quindi il gioiello ed il mosaico. Vi faccio fare un piccolo giro panoramico del laboratorio. Se c'è qualche domanda, qualche curiosità o altro, ditemelo. Allora, un attimo solo che devo girare e ancora non mi ricordo bene come si fa. Un attimo. Allora, aspettate. Camera. Ci siamo, eh? Ecco qua. Allora, come vedete, i materiali per il mosaico sono tantissimi. Si differenziano principalmente in materiali naturali, quindi i marmi e i sassi, come quelli che vi sto facendo vedere, dai materiali artificiali, quindi prodotti dall'uomo, come ad esempio gli smalti, i vetri, eccetera. Il mosaico, che non è solo quello romano, ma come quello che state vedendo, ma diventa anche mosaico moderno, utilizzabile sia nell'arredamento, come vedete questi specchi, ma anche per dei pannelli, delle sculture moderne. Questi sono dei piccoli
pannellini che potranno esservi di ispirazione. Ed ora lui è Joe, il mio cane. Ecco, un mosaico moderno, dove vedete che si usano materiali anche alternativi, potete vedere dei chiodi, e dove nel mosaico moderno è importantissimo la posizione delle tessere anche come angolazione, in modo che la luce giocando appunto con le tessere dà degli effetti incredibili. Vi faccio vedere qualche altro tipo di mosaico. Questo è un mosaico moderno, rappresenta un dipinto di un pittore francese, Fragonard. Altra copia di un mosaico romano, riproduzione di un quadro di Schiele, il girasole, e poi altri pannelli moderni. Vediamo se riesco a rigirare un attimo. Eccomi qua. Quindi, che dire, per me sarà un'esperienza incredibile quella che potranno fare i partecipanti, un qualcosa da ricordare. È possibile anche ovviamente farlo con i bambini, non dimentichiamo questa possibilità, e quindi vi aspetto con le mie tessere, la mia passione e la voglia di condividerlo con voi. Grazie Federica, non sapevo questa cosa, dalla banca artista, però è bellissimo, no? Quando è stata una scelta che ho pagato in prima persona, in bene e in male, ma di cui non mi sono mai pentita, devo dire. Bello, seguire le proprie passioni e lanciarsi un po' nell'ignoto è veramente bello. Grazie mille Federica, grazie per essere stata con noi e per averci accolto nell'intimità del tuo studio. Siamo giunti quasi al termine di questa puntata, ma come ogni puntata richiamerei la nostra operatrice Francesca Amaro, eccola qui, così Franci presentiamo insieme, no? La data che abbiamo scelto in lingua italiana per noi di casa nostra, per farvi vivere questa storia, è sabato 12 settembre alle ore 15. Potete andare sul sito di Join Place. Join Place, sotto promo trovate la promozione di questa storia, tutti i dettagli e il link per l'iscrizione. Poi, come sempre, sul sito di Join Place c'è il nostro catalogo, quindi guardatelo, tutti i prodotti, ogni prodotto ha un codice, ci sono i nostri contatti, mail, numero di telefono, social, insomma, state con noi. E cosa più importante, il coupon che oggi diamo per poter avere un bello sconto per la storia di Francesca è il seguente, che vedete scorrere in sovraimpressione e che è POA, Join Place On Air 192, che è il codice della storia di Francesca, 59, perché con questo coupon potete pagare questa esperienza solo 59 euro. I posti naturalmente sono abbastanza limitati, quindi vi diamo il consiglio, insomma, di farci sapere al più presto possibile. Naturalmente, come ha detto Federica, anche i bambini possono partecipare. E Franci, ci vuoi lasciare dicendo qualcosa in particolare prima che rimandiamo il video della tua storia? Ma io penso di aver detto un po' tutto quello che volevo comunicare e semplicemente aspetto i creativi alla villa e vi aspetto con un buon bicchiere di Enanzio, allora festeggeremo poi insieme la riuscita dell'impresa, perché ovviamente sarà così. Perfetto, grazie mille a Francesca Amaro, grazie a Francesca Andruetto, la nostra regia. Voi non la vedete, ma lei c'è.
e si dà un grande affare. Ringraziamo anche Rita Covello da Facebook, tutte le persone che sono state qui con noi, Federica, Anna Rosa e tutti voi che ci seguite, quindi io saluto Morena, Sara, Elena, Maurizio, Alberto, grazie a Elena che ci fa i complimenti, grazie, fanno sempre tanto piacere, quindi voi fateli pure tranquillamente. Noi ci rivediamo qui tra 2 settimane, dove vi lascio con la sorpresa. E ora, ciao a tutti!